ciao a tutti ragazzi ben tornati sul canale traduzione canzoni e canzoni spiegate e ben trovati a coloro che guardano il video per la prima volta in questa puntata andiamo a parlare di un'altra canzone della bambina prodigiosa e così si può chiamare sabrina carpenter che alla sola età di 25 anni perché lei del 99 e ha già sfornato dei successi che sono alle stelle e uno già l'abbiamo affrontato era espresso e adesso andiamo ad analizzare please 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 che è una canzone molto facile molto diciamo leggera e niente questa questa testa è uscita il 23 agosto del 2024 e parla sempre di complessità dell'amore di del fidanzati eccetera di gossip quindi diciamo che è una canzoncina però ha avuto quasi un miliardo di streaming su spotify e quindi è giusto andarla ad analizzare quindi il test abbiamo detto esplora la complessità dell'amare qualcuno che potrebbe non prendere sempre le decisioni migliori e sottolinea il desiderio di carpenter di proteggere sia la sua relazione che il suo orgoglio si vocifera che riguardi il suo fidanzato che interpreta l'interesse amoroso di sabrina nel video musicale della canzone nel testo lei lo prega di non deluderla e di non metterla in imbarazzo col suo comportamento col suo comportamento diciamo stupid lei ha fiducia crede in lui e non vuole che gli altri pensino che sia una sciocca e che si stia sbagliando ecco quindi queste le introduzioni e andiamo ad analizzare il testo che si intitola please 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 che vuol dire ti prego ti prego ti prego inizia dicendo i know i have good judgment allora il judgment è giudizio la sentenza il parere il castigo la punizione anche infatti della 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 last judgment è l'ultimo giudizio universale diciamo e quindi qua possiamo tradurle come appunto so di avere un buon giudizio i know i have good taste taste vuol dire il gusto il sapore quindi io so che io ho un buon buon gusto it's funny and it's and it's ironic quindi questo è divertente ed è ironico that only i feel that way quindi è divertente e ironico che solo io mi senta in questa maniera si senti e sentire proprio il sentimento la sensazione i promise them that you are different and they remind makes mistakes io prometto loro a loro che che tu sei differente ma tutti commettono degli errori quindi questo loro non so se a chi è riferito sinceramente forse ai genitori che vorrebbe portare un ragazzo serio ma tutti quanti falliscono quindi forse potrebbe essere riferito ai genitori ma just don't quindi tutti commentano loro ma non farlo i heard that you are an actor so act like a stand up gay a stand up guy ho ascolt ho sentito che tu sei un attore così recita come la parte del del bravo ragazzo to act vuol dire appunto agire comportarsi anche recitare e fingere stand up guy vuol dire uomo d'onore comunque un tipo un uomo onesto tipo affidabile un bravo un bravo ragazzo ecco quindi ho sentito quindi come abbiamo detto è dedicato al suo ex ragazzo che era un attore perché lei ha esordito nel nel 2011 come attrice quindi evidentemente ha avuto dei rapporti sentimentali in quell'ambito infatti il suo ragazzo era il suo ex ragazzo è un attore e quindi ha detto gli dice gli chiede di agire di almeno di fingere di essere un bravo ragazzo whatever devil's inside you don't let him out tonight quindi qualsiasi diavolo che tu hai dentro non lasciarlo uscire fuori questa sera quindi è come se ci fosse una presentazione a qualcuno come abbiamo detto come prima con con questo appunto I promise I promise them e qua continua con la terza con questo loro e ma qualcuno dovrebbe dovrebbe presentarlo come potrebbe essere o i parenti oppure i migliori amici and everyone rolls their their eyes yeah I know quindi to roll vuol dire roteare rotolare quindi in questo caso e tutti quanti hanno girato i loro occhi yes yeah I know si lo so all I'm asking baby tutto quello che chiedo tesoro please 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 don't prove I'm right quindi ti chiedo per favore per favore per favore to prove vuol dire provare dimostrare non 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 far sì che io provi che sia nel sia nella ragione come sempre succede quindi cerca di smentirmi don't bring me to tears when I just did my makeup so nice non portarmi alle lacrime to tears a piangere quando io ho appena appena mi sono mi sono truccata così bene quindi piangendo il trucco si discioglie e quindi non si vede più l'effetto del trucco quindi non non farmi piangere è proprio quando mi sono truccata bene heartbreak is one thing quindi il cuore spezzato è l'unica cosa my ego egos another another quindi il cuore spaccato spezzato è una cosa e il mio ego è un'altra cosa I beg you don't embarrass me quindi to beg vuol dire implorare supplicare proprio chiedere lemosina e to embarrass embarrass vuol dire mettere in imbarazzo a disagio quindi io ti imploro di non mettermi in imbarazzo motherfucker vuol dire stronzo una parolaccia please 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 quindi ti prego ti prego ti prego well I have a fun idea baby quindi bene ho un'idea divertente tesoro maybe just stay inside magari rimani dentro I know you are craving some fresh air so che tu desideri ardentemente un po' di aria fresca but the ceiling fan is so nice ma il ventilatore il ceiling è il tetto è il soffitto quindi ma il ventilatore del soffitto è molto è molto carino and we could live so happily e potremmo vivere così felicemente if no one knows that you are with me se nessuno sa che tu sei con me quindi vorrebbe fare una vita diciamo come se non vorrebbe farlo conoscere in famiglia quindi vivere più leggera questa relazione quindi è un po' indecisa un po' particolare I'm just kidding ma io sto solo scherzando to kid vuol dire prendere in giro imbrogliando but really if you wanna go and be stupid don't do in front of me quindi ma veramente se tu vuoi andare a fare vuoi fare lo stupido non farlo di fronte a me if you don't wanna cry to my music don't make me hate you prolifically please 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 quindi se tu vuoi se tu non vuoi piangere con la mia musica non farmi non farmi ti odiare così prolificamente così proprio così proprio energicamente please please ti prego ti prego ti prego quindi cerca di prendere un bravo ragazzo ma ha paura di essere smentita e quindi dice almeno di fingere di essere un bravo ragazzo alle persone a cui lo presenterà se così non fosse vorrebbe fare una vita con lui però diciamo un po' alla leggera un po' al non sotto i riflettori del delle amicizie e delle altre coppie quindi questo mi sembra che il significato che vorrebbe esplicitare Sabrina e quindi appunto si parla di una condizione più comune di quanto si pensi infatti proprio alla fine forse è questo che è successo di queste ragazze che riescono a mettere sulla musica proprio la vita reale proprio di questo periodo e quindi diciamo che i teenagers che usano molto ormai Spotify, streaming, YouTube eccetera adorano questi cantanti così giovani ovvero una strada d'amore in cui uno è talmente innamorato e convolto da poter sempre perdonare qualsiasi cosa mentre l'altra continuerà in pertaredo per tutta la vita ad amare sempre più se stesso quindi rivolto al suo ragazzo la morale è che in amore vediamo ciò in cui speriamo ma non ciò che realmente vediamo quindi quando si è innamorati abbiamo un po' il prosciutto davanti agli occhi quindi non ascoltiamo ragione, neanche consigli perché noi, la nostra testa, i nostri occhi non trasmettono la realtà al nostro cervello, al nostro cuore ma fanno filtrare ciò che noi vorremmo vedere quindi questo purtroppo è un tranello in cui si cade quando si è innamorati quando appunto si ama alla follia una persona si fa tutto, si cerca di fare tutto per non perderla o comunque per conquistarla quindi questa è la traduzione di Please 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 della bambina prodigio, attrice, cantante, Sabrina Carpenter, multitasking e niente quindi vi da mettere un mi piace se vi piaciuto il video e di iscrivervi al canale traduzione canzone e canzone spiegate per continuare insieme questo percorso di traduzione di canzoni in questo caso in inglese ma anche in altre lingue e anche in italiano per capire i grandi capolavori nostrani e in retroscena che hanno spinto questi grandi artisti a scrivere questi capolavori che hanno fatto la storia della musica fanno la storia e faranno la storia della musica sia italiana che internazionale quindi la canzone è molto semplice vi invito ad ascoltarla con la traduzione in modo che si possa capire anche soltanto una parola più in inglese è questo il mio obiettivo di imparare il significato delle canzoni che ascoltiamo di questi successi e appunto grazie alla passione della musica quindi è un filo che unisce musica canzoni e traduzioni imparare altre lingue e niente questo quindi è il percorso di questo canale quindi ragazzi mettete a tutto volume e la canzone di Sabrina Carpenter che si intitola Please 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 quindi per il momento è tutto alla prossima ciao a Far Hall a miri a attenzonto di una a